E la parola adesso a Monica Cicque. Okay. Cicque. Grazie. Buongiorno a tutti. Io parlerò, come vedete sul foglio, voci profetiche delle donne religiose nel contesto della tratta di esseri umani. Il fenomeno della tratta di esseri umani oggi è diventato un problema mondiale, aggravandosi con il flusso migratorio. La rete criminale che alimenta la compravendita di esseri umani fa di tutto per perpetuare questo crimine, per cui tutti gli interventi messi in atto per porre fine a questo fenomeno sembrano non produrre nessun frutto. All'inizio degli anni '80, quando la compravendita degli esseri umani ha fatto il suo ingresso gigante in Europa, ha suscitato l'intervento di tante congregazioni religiose, associazioni Caritas, governo, per studiare e capire i moventi di questo fenomeno. Non fu facile allora, ma oggi è doppiamente complicato, perché il boom migratorio ha mascherato e continua a mascherare la tratta di esseri umani, rendendo molto difficile l'identificazione delle vittime, che vengono tante volte classificate come richiedenti asilo e invece continuano a lavorare per gli sfruttatori. Infatti, maggior parte delle vittime sono istruite dai trafficanti a chiedere asilo politico, così vengono garantite l'alloggio, bed and breakfast, pocket money, facendo così lavorano placidamente per gli sfruttatori. Basta pensare a tanti traumi fisici e psicologici che subiscono queste donne. Tante volte sono violente le vittime, volgari, instabili, con poca o niente stima di sé, perché hanno subito dei traumi non indifferenti. E in questo contesto così oscuro, sembra quasi che non ci sia una via di uscita, che le donne sono chiamate a far sentire la loro voce profetica, denunciando il problema, mediando per una legislazione che punisca gli sfruttatori e consente la giusta protezione e integrazione delle vittime. Le donne religiose, per far fronte a questo problema, lavorano in rete che si articola su 3 livelli. Abbiamo il livello nazionale che è l'USMI, Unione Superiore Maggiore d'Italia, si trova l'ufficio a Via Zanadelli, che nell'ambito pastorale affronta e coordina il servizio di moltissime religiose che, cogliendo la sfida e l'emergenza della tratta di donne minori, specialmente per sfruttamento sessuale, hanno dato risposte immediate all'accoglienza, riabilitazione e reintegrazione delle vittime, offrendo loro protezione e aiuto. A livello europeo, che si chiama RENATE, Religious in Europe Networking Against Human Trafficking and Exploitation. La rete europea coordina l'attività delle suore che lavorano in varie parti d'Europa. Infatti con questa rete io faccio parte di membri direttivi di questa rete e cerchiamo di coordinare i lavori che le suore, per esempio una suora in Francia, c'è una ragazza che deve essere trasferita in Italia, possiamo farlo tranquillamente trovando spazi e luoghi dove possiamo collocare. E quindi è una rete che veramente ci sta aiutando moltissimo. Anche a livello internazionale abbiamo Talita Kum, rete mondiale delle suore impegnate nella lotta contro la tratta di esseri umani, in modo particolare donne e bambini. In questi ultimi anni, nonostante l'impegno del governo, di tante organizzazioni religiose in prima linea, il problema della tratta sta ancora emergendo con tanta forza, distruggendo vita, i sogni e le speranze di tante giovani venute in Europa. Basta pensare ai traumi che subiscono sia nei paesi di origine, di transito e di destinazione. La testimonianza e la voce profetica delle donne religiose nella
nella lotta per la dignità e i diritti umani delle vittime si esprime attraverso unità di strada. Tante religiose, con la loro presenza discreta ma costante, si recano sulla strada notte e giorno per incontrare le vittime, parlare con loro, ascoltare le loro storie, far capire loro che c'è una mano amica pronta ad accoglierle qualora decidessero di lasciare la strada. Penso a Sor Valeria Galdini con il suo gruppo a Palermo. Penso agli amici della strada della parrocchia di San Frumenzio, qui a Roma. Penso agli amici di Lazzaro, un altro gruppo a Torino, e tanti altri, che giorno e notte fanno questo servizio di primo contatto con le vittime. Anche le suore si rendono disponibili nei centri di ascolto per capire i problemi di queste donne ed indirizzarle ai vari servizi secondo il loro bisogno. Abbiamo comunità di accoglienza oppure casa famiglia. Qui in Italia abbiamo più di 110 case di accoglienza gestite dalle suore, dove le religiose cercano di ridare speranza, integrità e dignità a queste donne con progetti di reintegrazione sociale. Aiuto spirituale. L'aspetto spirituale è molto importante per una riscoperta della propria fede e cultura, che aiuta a recuperare l'autostima e a guarire le profonde ferite causate dall'esperienza vissuta. Aiutare loro a capire l'importanza del perdono, sia verso se stesse che verso le persone che l'hanno ingannato e le hanno trascinato su questa strada dolorosa. Infatti, tante di queste ragazze cerchiamo di aiutare loro perché in realtà tante vengono trafficate dai loro parenti o vicini o anche i genitori, per cui per loro quando ricordano questo è difficile perdonare e quindi cerchiamo di camminare con loro per far loro capire quanto bene recherebbe a loro perdonando. Assistenza legale. È un processo che consente alle vittime di uscire dalla clandestinità e avere le documentazioni necessarie per vivere in maniera regolare nel paese che le ospita. Permesso di soggiorno, carta d'identità, tessera sanitaria, codice fiscale e tutto. Anche collaborazione con le ambasciate per ottenere documenti di identificazione, come ben sappiamo che tante di loro vengono trafficati con dati anagrafici falsi. Cambiano i nomi, cambiano i cognomi, cambiano data di nascita. I trafficanti, questa è una strategia che usano così la vittima deve rimanere sempre clandestina. Noi andiamo a centro, prima si chiamava CIE di Ponte Galeria, ma oggi si chiama CPR, che sarebbe Centro di Permanenza e Rimpatrio. Da 2003 un buon numero di religiose di diverse nazionalità e congregazioni visitano tutte le settimane questo centro, dove le donne immigrate in attesa di espulsione o di riconoscimento dello stato di asilo o di stato di vittima di tratta, le religiose offrono loro assistenza spirituale, una presenza umana che li facciamo sentire il calore umano, anche quella psicologica, perché tante volte loro vogliono parlare e vogliono condividere la loro storia con qualcuno pensando di trovare qualche aiuto. Poi il rimpatrio volontario assistito, questa è un'altra cosa che abbiamo iniziato 4 anni fa, che le ragazze, le donne che abbiamo già riabilitato nella casa oppure che stanno nelle strade, scappano e vogliono lasciare il paese e vogliono ritornare nel paese d'origine, però deve essere una cosa volontaria. Allora in questo caso con l'associazione Slaves No More, le suore offrono alle donne che volontariamente desiderano tornare nel proprio paese con dignità e con progetto personalizzato. Questo è possibile grazie al lavoro di rete tra le suore nel paese di origine e quella di destinazione. Infatti per adesso abbiamo iniziato questo progetto pilota con la Nigeria, perché abbiamo tante ragazze nigeriane che sono trafficate qua.
E quindi abbiamo cominciato questo servizio e già abbiamo rimpatriato 36 donne da 4 anni che abbiamo iniziato e sono ritornata a casa con un progetto ben preciso e sono seguite dalle suore che stanno giù e sta andando avanti bene e ringraziamo il Signore. Dopo tutto ciò possiamo appellare, le voci delle suore appellano alla famiglia umana di insegnare un curriculum educativo capace di inculcare i valori fondamentali ai figli e di sviluppare un forte sistema economico per offrire alle donne l'opportunità di una vita migliore, senza essere costrette a migrare e a vendere il proprio corpo. Appelliamo ai governi di reprimere e punire la tratta di esseri umani e proteggere e reinserire legalmente le vittime con una legalizzazione adeguata che li protegge. Appelliamo alla società di fare pressione per ottenere misure efficaci per combattere la richiesta di sesso a pagamento e salvaguardare i valori della famiglia, di fedeltà, di amore, di sacralità della famiglia e dell'unità. Quante famiglie sono distrutte? Perché gli uomini possono avere sesso quando vogliono, dove vogliono e come vogliono. E per cui la donna a casa non è più niente, è un oggetto. Appelliamo alla Chiesa di promuovere la dignità di ogni donna, creata all'immagine di Dio, e offrire una visione cristiana della sessualità e relazione umana, relazione uomo-donna. Appelliamo alla scuola di dare una corretta formazione e informazione sui veri valori della vita basati sul rispetto reciproco e le relazioni interpersonali sana e trasparente. Appelliamo alla media di proiettare un'immagine completa, equilibrata e accurata della donna e di ripristinare il suo pieno valore umano, presentarla come un soggetto e non come oggetto di pornografia. Appelliamo alla Conferenza delle Religiose di saper accogliere questa nuova sfida come un segno dei tempi e promuovere un maggior coinvolgimento della vita religiosa. Appelliamo anche a noi donne di rispettare il nostro corpo, difendendo la propria dignità, non usare il proprio corpo per avere dei profitti. Concludo dicendo: il nostro corpo è il Tempio dello Spirito Santo, fatto all'immagine e somiglianza di Dio. Il nostro corpo è sacro e va considerato come tale. Il corpo della donna, più di quello dell'uomo, è speciale, creato per scopo ben preciso. La donna non è fatta per essere oggetto di piacere, di pornografia, di pubblicità, di media, di sesso, di utero in affitto. La donna è la colonna della società, per cui una donna da qualsiasi parte del mondo, umiliata o disonorata, è la società che perde la sua dignità. Una società che vede e considera la donna come oggetto è destinata a perire, perché la donna è il cuore pulsante della società. La violenza contro le donne rivela una forte decadenza dei valori fondamentali della convivenza umana, che devono e possono essere ripristinati. Il lavoro è tanto e richiede la collaborazione delle classi politiche, religiose, delle associazioni pubbliche e private, di uomini e donne che credono nel vero bene comune. Solo recuperando i valori del rispetto, della dignità e sacralità di ogni uomo e donna potremo arrivare ad una convivenza serena dove la legge della sussidiarietà è seguito, cioè ogni persona ha un ruolo e una missione da compiere. Auguriamo una società dove il diritto, il dovere e la dignità di ognuno è rispettato. Grazie.